ciaula scopre la luna i picconieri quella sera volevano smettere di lavorare senza aver finito d'estrarre le tante casse di zolfo che bisognavano il giorno dopo appresso a caricarla a calcara cacciagallina il sovrastante saffierò contressi con la rivoltella in pugno davanti la buca della cace per impedire che ne uscissero corpo di sangue indietro tutti giù tutti di nuovo alle cave a buttar sangue fino all'alba o faccia a fuoco boom fece uno dal fondo della buca boom eccheggiarono parecchi altri e con rise e bestemmie e urli di scherno fecero impeto e chi dando una comitata chi una spallata passarono tutti meno uno chi si scarda si sa quel povero cieco d'un occhio sul quale cacciagallina poteva fare bene il gradasso gesù che spavento gli si scagliò addosso che neanche un leone lo agguantò per il petto e quasi avesse in pugno anche gli altri gli urlò in faccia scrollandolo furiosamente indietro tutti vi dico canaia giù tutti alle cave o faccio un macello si scarda si lasciò scrollare pacificamente doveva pur prendersi uno sfogo quel povero galantuomo ed era naturale se lo prendesse con lui vecchio com'era pareva offrirglielo senza ribellarsi del resto aveva anche lui a sua volta sotto di sé qualcuno più debole sul quale rifarsi più tardi ciaula il suo caruso quegli altri eccoli la s'allontanavano giù per la stradetta che conduceva a comitini ridevano e gridavano ecco sì tienti forte codesto cacciagalli te lo riempirà lui il calierone per domani eh gioventù sospirò con uno squallido sorriso di indulgenza ziscarda a cacciagallina e ancora agguantato per il petto piegò la testa da un lato stiracchiò verso il lato opposto il labbro inferiore e rimase così per un pezzo come in attesa grazie